Sono tutti pronti ai miei figlioli? No, manda tuo figlio Gabriele! E dov'è la recluta Gabriele? Dove sarà Paolini? Dove sarà? Dove sarà Paolini? Se lo ritrova una medaglia avrà! Solo, solo me ne vò per la città Solo in cerca di pubblicità Ho avuto una soffiata, c'è fede al Quirinale Che bella inquadratura tutta da inquinar Una nuova inquadratura la voglio penetrar Ma non così non c'entro faccia largo senatore Si faccia scandalizzare un po' anche lei Ma quel Paolini ma cosa fa? E' anche un briciolo di dignità Pa pa Paolini che male fa da da Anche l'ho perso la notorietà Anche l'ho perso la notorietà Si! Ehi! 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 Mi consinta!